Non ce l'ho fatta, non l'ho ripreso Certo che ci vuole tutta Cora che non è colpa dei rami Non ce l'ho fatta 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 Guarda che ti ammazzi Guarda Si può sapere quello che facevi? Non ce l'ho fatta Non ce l'ho fatta Dai Che dopo vai a farti male per quella roba lì Ecco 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 Non ce l'ho fatta Non ce l'ho fatta Musta Non ce l'ho fatta allora ma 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 si può soffrire quello che ti è facendo ha detto se lo voleva dare a te ha fatto uno spianone non ma che prima fate un risco per guardare bene e suonimo vai la vita un'ultima seconda lei che è scornata che sta via Grazie a tutti. Grazie a tutti.